ma qua ti fa la foto com'è la storia in automatico e ho visto che c'è una macchinetta sopra romina la passarella e il fango dietro la curva qui c'è un po' di ganga però che prati ragazzi che prati è dove è marito Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì.